Sì, Ma sei pazzo! Ma che schifo, Sono stato ragazzi. coinvolto da questo applauso, è stato un'onda d'urto. Ma io non l'ho sentito questo Ma come applauso, senti? ma sei Senti, impazzito, senti. ma dov'è Che questo bello. applauso? Che bello. Ma sai quanta gente mi incontra per strada e mi dice Sato, ti non faccio le sue Confermo. ricette. Ah, ti fai bello tu con le mie ricette. Ti dicono, scusa, ripeti? Ah, giusto, faccio le sue ricette. Cosa ti dicono? Non si è capito Faccio le bene. sue ricette, ma non è che mi davano del lei, parlavano di te. Certo, le logico. sue di lei. Logico, in generale, diciamo, Ma no? Non comunque ti non posso non mortificano. salutare la mia camera che mi fa questa bella inquadratura e questa ne vogliamo parlare, ma anche lei. E lei. Qual è la più bella, E per secondo non te? dire la camera dell'artrosi No, no. cervicale, Vabbè. ma perdona. Dai, vai. Amica! Senti, la ma ti piccolina, metto in ma chi che difficoltà. ci toglie dai malanni? Eh? C'è una chiamata da Totino per te. Ah sì, sì. Afternoon, cats ran one Totino, when I cannot sound away and when I Desiree, and I came to the pool and the name of Los Eterna, I Totino, I. Sai chi era? Chi era questo? Gordon Ramsay. Ma che dici? Ti giuro, Dai. direttamente da Las Vegas. Ma non è Non hai sentito la vero. voce della sua? Mi ha detto Totino, ai. L'ho sentito, ai. Hai capito cosa ha Ai, detto in sarà che tutto il sta male, contesto? non lo so. No, ai, sono Ai, i saluti. ai. I saluti. in No, America. dico però, Ma hai vabbè. capito quello che ha detto? Ha detto Totino, sei un grande. Che non ci fossi tu sarebbe tutto rovinato, che non ci fosse lei sarebbe tutto meglio. Ma quando Così ha mai? detto. Guarda, l'audio non era limpido, non si sentiva Dicevo, benissimo. chi ci toglie dai malanni? Lui. Lo zio Gianni, Lo zio sempre Gianni. pelato. È sempre lì, pelato? sì, Non sempre ricrescono lì. più? È rimasto lì. No. Allora, Allora. oggi facciamo, leggi questa didascalia, non la trovi strana? Ma che c'entra, scusa? Ma perché arancina? Che vuol dire? Cosa c'è vicino alla N? Ma che cosa c'entra? Hai messo L'aste? l'asterisco? Certo, perché tutti dicono si chiama arancino o arancina. E allora, siccome dobbiamo essere inclusivi, lo chiamiamo arancino con l'asterisco. Ma che cosa c'entra? Dicevo l'asterisco. Tra l'altro questo è un modo di troncare le parole. Si leva l'ultima lettera, si dice apocope. Se la parola è piccola, ma se la parola è grande è assai cope. Che c'entra? Apocope. Passiamo alla ricetta, velocemente. Oggi faremo una ricetta che si chiama patè Patè? e pa me. E per me? Che cos'è? Il patè con Vabbè, riso. arancino si capisce, Sì, dai, è qualcosa... Perciò faremo tutto a base Giusto, di... Però, ti faccio patè e tu fai per me. Un po' una versione Napoli? Sì, che esatto. fai? Sì, Allora, veramente? andiamo a preparare il riso, però Sì. per i tempi che ci servono useremo questo grande riso che qua vedi crudo, Sì. ma noi già lo abbiamo preparato e Sì. dobbiamo solo comporre e ti faccio vedere come. Prendiamo esto, Sì. Eccola. accendiamo esto, mettiamo olio, grazie, mettiamo A olio. te, metto io? Yes. Eccolo. Mettiamo un pochino di Eccolo. alio, schiacciamo alio così, prendiamo coltello Certo. e mettiamo un pochino di aglio, non moltito, così va benito. Un po'. E voilà, E voilà. questo lo mettiamo qui, lo useremo dopo. A questo punto, sai Sì? che cosa facciamo? No. Abbiamo bollito un cavolfiore, Cavolfiore. bello bollito, Bello, bollito, E bollito. mentre quest'olio già comincia a sfregare, Sì? io lo mettiamo dentro. guarda. Ecco. E lo andiamo a rompere in this way. Quindi, cavolfiore già cucinato, ok ragazzi? Seguitemi step by By step. step, oramai finire, step by step, oramai. E lo stiamo steppando, Noi lo vedi? stiamo steppando. Bene, Ecco. facciamo andare avanti questa bella cottura, così, guarda. Sì. Mettiamo poco d'acqua Un po' che ci d'acqua? serve. Così, guarda. Quindi questo, senti, è un arancin vegetariano? Bravo. Puoi dirlo, non, Lo posso non dire, non vegano proprio? perché ci andremo a mettere un po' di acciuga. Poi l'acciuga, però Ma vegetariano. vegetariano sì, per cui Bene. una pinzetta per favore. C'è quella piccola per l'acciuga, questa, così non porchiamo quella grande. A te. E mettiamo uno, e mettiamo due, e mettiamo tre. Belle. Belle. Le rompiamo. E quindi Andiamo praticamente ad aggiungere- si va subito a sfaldare perché è già cotto. Brava.
andiamo ad aggiungere un poco di sale. Metto io? Sì, considera che ci abbiamo Va l'acciuga. bene. Poi ho bisogno di te. Un po' di pepe. Ormai ho bisogno di te il pepe, vai. Ragazzi, è il mio compito. Sì, Come lo vuoi? Ben pepato? vai, vai. E va bene così, e va bene così. Ho messo questo. Poi quel Poi? riso che abbiamo fatto vedere abbiamo già precotto. Ok, quindi E lo andiamo a mettere il risotto risottato col brodo vegetale, Esatto. giusto? Dopodiché scolato, messo a riposare e poi inserito, quindi lo mettiamo già cotto nel cavolfiore, in Esatto. Mi dai sintesi, ancora giusto? dell'acqua per favore? Ecco qua, ti basta questa che c'è Aggiungila, sì, va qua? bene. Perfetto, mettila altro tutta, po'? sì. Ecco, E andremo a fare questo lavoro. sì, Eccolo qua, guarda. E facciamo sì che lui si fa la sua bella cottura. sì, Copriamolo, direi copriamolo, così gli favoriamo l'acculturamento. l'acculturamento. Questo? No. No, uno più E piccolo. questo? Quello. No. Questo? Sempre. Sì. Ecco fatto. Ecco qua. Così, e lui va in cottura. E lui sta andando in cottura, ragazzi. Ci Nel siete? frattempo, guarda cosa facciamo Vai. adesso. Guarda, prendiamo una bella bolla colorata. La vasca da bagno? bagno. Che c'è? E mettiamo il riso qui. L'hai visto come è Qui? diventato? Sì. Visto? Potete prendere la vaschetta dove lavate i bambini, i neonati, quella che si mette dentro la doccia o dentro la vasca da bagno, no? È scema, veramente. Ma sei scemo. Hai controllato la temperatura? Mi dai il coltello? Non quello che abbiamo tagliato l'aglio. Step by step. Senti qualcosa? Eh? Cosa senti? Mi sento di diventare sardo. Aio! Aio! Guarda che stiamo fando. Lo vuoi dire che è guarda. successo? Che Com'è? allora c'era un pezzettino che gli sembrava broccolo, invece sapete che cos'era? Mamma mia, Aglio. ragazzi, è un pezzo di aglio, tipo così, grande. Guarda, questo è caciocavallo L'ho ragusano. mangiato tutto, lo dire... Facciamo la puntata. Lo Questo è digerisco. caciocavallo ragusano, lo andiamo a mettere qui, guarda, così, Va bene. nel riso che avevamo preparato. Sei sicuro che era Ragusano? Sì. È IGP? E IGP. Esatto. Un momento. No, non mi fa parlare, ragazzi. Mi fa parlare. Poi Non me la guarda fa che raccontare facciamo. la storia dell'aglio. Ma prendi una padellina non molto grande. Questo non me la fa parlare, è invasivo. Che vuoi? Che Ma devo prendere? una padellina non molto grande. Una per padellina favore. non molto grande. Aspetta. Stiamo preparando questo riso per fare patè e pammè. Questa? Va benissimo, perché non pensavo la indovinassi. Cioè, Dammi. capito? Non è che se le prepara prima le cose, no. E tu che ci staresti a fare? Ma stai scherzando, Mi forse? dai per favore dell'olio? Cioè, sono mica qua per prendere le padelle? Sono mica qua per prendere il patè. Scusami. Ecco fatto. Andiamo a creare dei fiocchetti di cavolfiore croccanti. Capito? Guarda così. Andiamo a Vai. mettere così. Vado bene così? Dimmi cosa Fiocchetti di sbaglio. cavolfiore croccanti e quindi dovranno fare la reazione dillo tu, Di maiale. di Maillard. Andiamo via così. Guarda Vai. come stiamo, sai, senti, guarda già come sta cominciando a sfrigolare. Pazzesco, ragazzi, questa cucina veramente Vedi? fatta di 1000 sfaccettature. Hai visto? Ti sei contenta? Ti sei? Desi, toglimi queste due cose un attimo, ti faccio vedere cosa andremo a fare. Prenderemo della bellissimamente pasta sfoglia che abbiamo fatto, l'abbiamo fatto vedere 100 volte come si fa. Oppure Oppure il tubolare, quello là che c'è lì al mi dai un po' di supermercato. farina, ecco qua. Guarda come ti sta diventando, guarda. Guarda quella croccantezza. Guarda, qua così, che ci dobbiamo preparare il piano di lavoro. Ma scusa, stiamo facendo gli arancini, cosa c'entra la pasta sfoglia? Questo è patè e pammè. È un patè, quindi ci serve anche la pasta sfoglia? Esatto.
Vabbè, ragazzi, ne verremo a capo, step by step, ne verremo a capo. La pasta sfoglia poi, vi dirò io, l'abbiamo fatta 100 volte, però vi faccio rivedere gli ingredienti dopo, va bene? Bene, Sei contenta di ciò? sì. Sì. Guarda, tu mi dovessi fare una cortesia, Dimmi, ove caro. fosse possibile. Dimmi, Prendi dimmi. un uovo, E dove lo trovo un uovo? ma non lo so, vedi se... vedi Frigorifero? se... Ci sono là, nel frigorifero? No, perché nel frigorifero? Che c'entra nel frigorifero? Vai nella cabina elettrica, vedi se ci sono. Ah, qui. Ecco, fatto. Trovati? Sì. Perfetto. Che devo fare? Sbattine uno che mi serve per brillantare. Nel frattempo mettiamo questo qua dentro, li sminuzziamo in modo che ci lascia quella Cantezza. cro. Ah, li hai messi già lì dentro? Li ho messi lì dentro mentre tu mi batti un uovo. Bravo. E abbiamo creato questo meraviglioso ripieno. Abbiamo messo del caciocavallo ragusano, i broccoli e stiamo facendo qualcosa che voi catanesi conoscete bene, che è il patè di riso. Giusto? Lo conosci, vero? Certo. E allora andiamo a mettere questo qui così, guarda. Non te ne andare. Qua. Qua. Guarda che bello, guarda che bello. Guarda che bello, guarda che È bello. quasi pronto. Guarda che bello, guarda che bello. È pronto? Me la dai una Marisa? Guarda, girami, è una acrobata, guarda. Ecco qua, questo qua, questo qua. Basta. Non si butta niente e voilà così. Bene. Via Allora, così. quindi Ora cominciamo a dare una forma così. così. Vedi? Vedi? E ora, E ora? mentre lo chiudiamo, Sì, guarda, facciamo la chiusura vai. e mandiamo tutti ai consigli. Per i consigli. Il pennello me lo dai intanto? Voi non avete idea, ragazzi, di quello che stiamo facendo. Qua. Andiamo a chiudere così. Mettiamo qua e recupereremo la parte in più. Ci sei? Ci sei, H12 o 6. Mm, Guarda che cosa abbiamo fatto. perfetto. Guarda che Bravo. meraviglia. E adesso questo lo mettiamo in una teglia e lo mettiamo in forno. Consigli per i consigli. A tra poco. Vai, a tra poco. Allora, mi hanno telefonato, neanche una persona ha cambiato canale, tutti con noi. Sì, ma racconta quello che hai fatto. No, tu lo devi raccontare. No, non è tua la racconta, ricetta. ragazzi, cioè io va bene, io lo rendo libero di esprimersi durante queste puntate, ma lo sapete che ha fatto? Cioè stava infornando il patè senza brillantare con l'uovo, sarebbe stato un disastro, c'è tutta un'altra ricetta. Dico, vabbè, ti lascio libero di esprimerti, però, cioè, ci sono errori che non si possono perdonare. Andiamo avanti. Comunque, poi la ricetta la troverete alla fine della puntata nella... Allora, abbiamo fatto il Descrizione. riso cucinato con i broccoli, bel risotto di broccoli, il ragusano, l'acciuga, il cavolfiore, lo abbiamo... Che c'è? abbiamo fatto nella pasta sfoglia. Mi sembrava Ah, sempre- perciò quindi piangi sul latte versato ormai? Non ce n'era latte stavolta. No, dico, si No, dice latte così. non ce n'era, no, È un latte modo non di ce dire, n'era, per dire prima fai le cose e poi piangi, Vabbè. pensaci E l'abbiamo prima, avvolta nella ragazzi. pasta sfoglia, l'abbiamo brillantata e l'abbiamo messo in forno. Ti vuole l'aiuto regista un attimo? Che cos'era? Vai, Dov'è vai, l'aiuto vai un regista? attimo. Chi è? Daniela, che è successo? Tutte cose io. Non è niente vero. Lo stava infilando lei senza brillantarlo. E dice che fa... Ecco fatto, a posto. Che è successo? No, niente, mi sono messo a posto. Non Se c'è, passiamo Daniela, all'altra non lo so ricetta. dove sei sì. andata, allora. Passiamo all'altra ricetta. Quindi, Prendiamo una bowl. sì, Facciamo l'arancin con l'asterisco perché non sappiamo maschio o femmina. bravo. Però facciamo un ripieno particolare questa volta. Abbiamo fatto un ragù di salsiccia Buono. composta con una purea di piselli secchi. Ah, buonissima. Cioè, una cosa impressionante. cosa pazzesca. Ma dico, questa ricetta da dove ti è venuta? Lo so, ragazzi, vabbè, è tipo anni di studio. Lo so. Prendiamo questa bolla e mettiamo Contaminazioni varie. Sì.
Ma come hai pensato di di varie unire? culture, di Come hai vari pensato? paesi in giro per il mondo. Ma come hai pensato di unire la salsiccia? Non lo so, ragazzi. Come non ti è lo so, venuta? non lo so. Perché questa è Cioè, l'estro. un'idea l'estro, ma anche il linistro, non è solo L'estro. l'estro. Tu non sei mancina? Sì, sono Per cui tu non hai l'estro, hai il linistro. Allora, Ecco, quindi... ci bagniamo la mano, Certo, così, bravo. prendiamo il riso e ce lo andiamo ad appiattare così. Sì, Bene, poi prendiamo questo bel ragù che Bello. abbiamo già te lo preparato. do, ti do una... Io lo prendo con la Cosa mano. vuoi, prendi con la sempre, no? mano? Così, mi aiuta di più. Senti il profumo. Questo senti il come l'hai fatto? Cosa c'è messo? Qui Cosa c'è C'è messo la tritato. non besciamella, secondo me. No, c'è, no, c'è solo No. tritato di salsiccia, se lo vogliamo, perché gli ho messo un bel po' di finocchio ingranato, cioè in grani, Sì, capito? E abbiamo fatto questo ripieno che se tu lo vuoi assaggiare io te lo ma hai consiglierei. fatto proprio Sì, alla forma dell'arancina? sì. Facciamo l'arancina. Buono. Buono. Poi, per non scontentare nessuno, capito? Proprio vuoi farlo, dai. Fai vedere cosa mi ha insegnato, fallo vedere, dai. Allora, Vai. La mano la devi tenere a colpitello. che il nonno mi aiuti. Esatto. Quello vero ti può aiutare, sai? Quel povero a quest'ora. Allora, Altro che zio Gianni. Orazio, dove sei? Ragazzi. Allora, Sì. è che ho un... Sai come si chiama il tunnel carpale? Che Sei mi tu dà nello un carpaccio, po' vero? di problemi questo braccio in questi giorni. Ho capito. E praticamente, cioè quindi nella manualità, Esatto. ho qualche Quindi difficoltà. ci No prendiamo la ragazzi, mano. guarda che arancino no ragazzi, No, ma niente, cioè ragazzi, che vogliamo dire? lo devo ancora sistemare, perché è un po' storto, fatemelo sistemare. Che soddisfazione ragazzi, cioè guarda che punta, il tuo non c'ha la punta così, No, il tuo è più a punta. cioè ragazzi, Raccogliamo questo. no guarda, veramente, guarda, cioè sembra che sia venuto mio nonno, guarda, in soccorso, guarda che c'è guarda che c'è qua, cioè quando c'è il maestro, guarda, Bimaio al guarda che c'è accesso. qua, guarda che c'è qua, guarda, inquadra la differenza, guarda, Veramente. Devo dire veramente che... quando è venuto? Bello, motorino così. Com'è possibile? Ecco fatto, a posto. Mi lavo le mani. Dobbiamo ragazzi. togliere tutto. Va bene, vai tu. A questo punto, queste arancine No? non le friggiamo. No, le facciamo a forno. No, dai, veramente? Ma come al forno? Al forno. Questa non me l'aspettavo, sai? Ecco qua. Prendiamo questa bella pasta sfoglia. Pasta spo. Yeah. Yeah. Ah, vero, no, che c'entra? Quindi lo fai col mattarello? Sì, tesoro. Dessert e il mio basta togliere una E. No, tesoro. Tesoro. E io come mi chiamo? Tatina. Tatin. Ci deve essere tagliapizza, mi pizzi la tagliapizza, qua. Taglia pizza, prendilo. E facciamo così. Così. E guarda che andiamo a fare, Desi. Prendiamo questo bello arancione Bello. e facciamo questo lavoro. Molto bello questo discorso, ragazzi. Molto. Guarda. Mi piace, bravo. Ma come l'hai pensata sta cosa? Perché sai, è sempre solita arancin. Volevo hai dare pensato- quel tocco in più di originalità, Di originalitine. di originalitin. Esatto. E poi facciamo Bravo. quest'altra. Così. Vogliamo scrivere Desiree in uno? Lascia stare. La D, l'iniziale? Devo fare? Facciamo la D. Eh? Sì. Che Ci dici? mettiamo un po' di candeline, che dici?
No, dico vabbè, No, però io ogni no. tanto me la puoi dedicare una cosa. Cioè, non Certo. fai mai niente, veramente. Ah, io non faccio mai Non fai niente. mai niente. Ma guarda, io Non so. mi commuovi quando Faccio mi una dici queste 10, ce la cose. metti? No, Che tutto il resto in questa cucina lo fai tu, è vero? no. È vero? Dimmi la verità. Ecco. E anche questa è fatta. Andiamo a fare quest'altra. No, quello mio lo faccio io, non ti seccare. Tieni, Me lo stava rovinando. dai. Tu fai il tuo, io faccio questo. Ecco. Così lo fate. Tipo il parcheggio di Taormina, quello che sale. Così. Esatto. Perfetto. Ecco. Ora, se mi vuoi fare una cosa gradita, Dimmi, ci sono. allora io ti rimetto qua Vai, e tu cominci a brillare. vai. Solo questo. Quelle già fatte, tutte quelle che Questo abbiamo anche fatto. l'arancione. Anche l'arancina. Nì, l'arancina. Ecco. Così, picchiettando. No, passando proprio di brutto, non picchiettando. Sì, anche sul riso. Also on the rice. Questo così. Ecco. E uno è fatto. Ecco, tutto per bene. E andiamo a mettere in E andiamo a mettere in forno. Cioè, mi è mancato che tu lì. Ci sei? Yes. Quanto va in forno? Una ventina di minuti a 200 gradi. Ventina di minuti a 200 gradi. Allora, la puntata di oggi si chiama Si chiama l'arancina. L'arancina. Tutto in forno? Tutto in forno, abbiamo tutto in forno, noi solo dobbiamo aspettare che si cuocono. E nel frattempo che Vabbè. facciamo? Nel frattempo facciamo un recap di quello che ha fatto lei, perché adesso le ricette le fa solo Dai. lei. Io non partecipo a niente, esatto. Come infatti gli ingredienti li sceglie lei, le cose le sceglie lei, tutto sceglie lei, va Quindi, bene? Quindi la puntata dell'arancino con l'asterisco per rispettare il politicamente corretto. giusto. Allora, nel frattempo cosa facciamo? Io esco il primo prodotto. Pronto? Il patè abbiamo fatto. Abbiamo fatto Com'è che il si patè. chiamava quello? Patè di Patè e pammè. Tiriamo fuori il patè. Il patè. Eccolo Bene, qua. questo che l'abbiamo fatto E adesso? con questa pasta sfoglia, il riso. Esatto, e ora lo porzioniamo. Adesso tiriamo fuori le arancine. Dai, le Gli arancine. Arancine. No, guarda che bello, facciamo così adesso. Prendiamo con tutta la carta, Sì, togliamo questo. bene. Questo però lo mettiamo qua. Prendiamo un knife. Cosa essere knife? È un coltello. Brava. Andiamo a tagliare in mezzo. E facciamo vedere il capolavoro. Mamma mia, ragazzi, ma che cos'è? Ma che cos'è? E prepariamo. Prendi un piatto di quello oblungo. Oblungo questi? Ma devi sentire il profumo. Me lo sente il profumo. Adesso sentiamo anche il sapore. Metti là. Meraviglioso. Questo lo togliamo. Meraviglioso, direi. Questi li togliamo. E abbiamo fatto, insomma, il riso, patè e le arancine al forno. Prendi gli arancin. No. No, Prendi arancin. prendere arancine. Prendere arancin. Ecco qui le arancine. Basta, non parlare, non dire niente. Basta. Allora che sono belluzzi. Guarda. Dai, puntata muta. Guarda che belline. Dai, parla il piatto per noi. Esatto. Allora, piatto, prendiamo un piatto e prendiamo questi di qua, guarda. Guarda che bello. Tanto le mani ce l'ho di amianto. Una, due, Bella. 4, 5 e 6. Ora, senza offesa per nessuno, ma non sono bedditti. Molto come biditti. dite a Catania. Molto biditti. Esatto. Bene, non Bene, ci resta che allora. assaggiare, ragazzi. Dobbiamo andare all'assaggio. Aspetta che togliamo un poco di queste Togli un po' di nobili sfoglia.
mollichini di sfoglia. Ok, ci siamo. E io ti consiglierei di iniziare con l'arancino. L'arancino, prego. Però l'arancino, aspetta che ti pongo, ti do una cosa. Vai. Buon amore. L'arancino io lo assaggerei proprio come se fosse un arancino a proprio manna. così, tu dici? A manna, sì. Guarda, questo è quello che ho fatto io. Oggi. Sì, Perfetto proprio, perfetto. Assaggia, assaggia, attento non ti bruci. Buonissimo, Come, come ti pare? buonissimo. Arriva al ripiano. Ma la parte di sotto a me non la posso assaggiare. No. Non devo assaggiare. Guarda. Trovato? Buonissimo. Mm? E qui c'è questo Buonissimo. contrasto della purea di piselli secchi e la carne di maiale lavorata con il trito e con un po' di finocchio in grani. Ho capito, va Sì, bene. va bene. Me lo taglio un pezzo di quello. Come no, che ci mancherebbe altro. Servo per questo, capito? Ma non posso assaggiare, giusto? Ecco. Andiamo a servirle Vai. un pezzetto di patè e panè. Bello. Bello. Questo è patè. Ok. E quello è panè? No. Te lo faccio assaggiare, dai, sono buona per questa volta. Sei pronto? Sì. Vai. Vabbè. Non posso, ragazzi. Ci stavo cascando, ma non è possibile. Questo sapore No. di cavolfiore, di acciuga, di ragusano. Arrivederci. Mi sento il cavolfiore croccante. Sì, e certo, perché io l'ho messo quello Ma anche croccante. quello morbido. Certo. Ma anche l'acciuga. E certo, anche il ragusano. E poi c'è Ragusano che spinge. Esatto. Sono qua anch'io, sono Ragusano. Arrivederci. Che c'è? Spingo. Sei Ragusano? No, palermitano che spinga. Arancina con ragù bianco di maiale e piselli, 300 g di riso arborio, 300 g di macinato di maiale, 300 g di purea di piselli secchi, una costa di sedano, una cipolla grossa, 2 carote. Arancine, patè e panè, 300 g di riso arborio, un foglio di pasta sfoglia, un cavolfiore di medie dimensioni, 3 filetti di acciughe, 150 g di caciocavallo ragusano grattugiato, uno spicchio d'aglio, olio evo, sale e pepe quanto basta. Se la vuoi fare tu la pasta sfoglia, 250 g di farina zero, 10 g di zucchero, 5 g di sale, 100 ml di acqua. Per la piegatura 250 g di burro.